E tu non devi mollare, abbiamo un sogno nel cuore, Napoli torna campione, ti prego noi amici voi, ti vuoi mandare un video mentre canti queste canzoni, ti prego, fanno solo un regalo ai The Jagal Un regalo ai The Jagal? Ma certo che ve lo faccio ragazzi, aspetta che ripartisci Sarò con te, ma tu non devi mollare, abbiamo un sogno nel cuore Napoli torna campione, grazie mille! Ciao!